Il genio di Leonardo, artista e scienziato. Il Cenacolo, l'ultima cena a Milano. Narrano le cronache rinascimentali che un giorno il priore del convento di Santa Maria delle Grazie, seccato, si sia lamentato con Leonardo del troppo tempo che il nostro impiegava a realizzare il dipinto. Non che il povero priore avesse tutti i torti, pare che Leonardo arrivasse in convento con calma, rimirasse l'opera sua per un'oretta, disse qualche tocco di pennello in qua e in là, e poi se ne andasse, non senza prima aver contemplato il risultato per un'altra oretta, o giù di lì, senza contare che mentre Leonardo dipingeva, si fa per dire, la sua opera nello stesso convento operava l'efficientissimo e rapidissimo Donato Bramante, uno che consegnava l'opera talvolta prima ancora che le venisse commissionata. Si ignorano le parole esatte con cui il religioso apostrofò il genio di Vinci, ma la sostanza era questa: Leonardo, voi siete troppo lento. Avete ragione, reverendo padre, rispose Leonardo. Sono lento, sono talmente lento che se avete la bontà di guardare il dipinto non ho ancora iniziato a tratteggiare il volto dell'apostolo. Giuda Iscariota. Ecco, padre, se continuate a rompermi le scatole, indovinate un po' che lo farò identico al volto di Giuda. Di solito i dipinti murali si fanno ad affresco, si dipinge sul gesso fresco mentre sta seccando in modo da formare dei legami chimici stabili nel tempo. La pittura ad affresco richiede al pittore di essere veloce e soprattutto di avere un'idea ben precisa in testa. Leonardo dipingeva con successive velature di colore e modificava i suoi dipinti in continuazione, dopo averli osservati a lungo, in modo da arrivare all'obiettivo che aveva in testa per successive approssimazioni. La perfezione per Leonardo era nel risultato, non nel piano d'azione. Leonardo decise così per una tecnica mista, olio mescolato a tempera, dopo aver steso uno strato di gesso e averlo ricoperto di bianca, tratteggiò le figure con gesso rosso e vernice nera. Quindi iniziò a dipingere stendendo i suoi infinitesimali strati di colore. Il risultato raggiunto fu meraviglioso, di una precisione e lucentezza irraggiungibile con l'affresco. Ma presto, molto presto, il dipinto iniziò a rovinarsi. La biacca, che non è altro che ossido di piombo, cominciò a ossidarsi e da bianca divenne marroncina. In più l'umidità elevatissima corrodeva la superficie, attaccata all'intonaco, ma non integrata nello stesso. Si sono alternati quindi negli anni parecchi tentativi di restaurare il cenacolo, alcuni decisamente improvvisati, come quello di Stefano Barezzi, che, convinto che si trattasse di un affresco, propose di staccarlo dal muro con delle garze, come si fa di solito. Si narra che ci abbia anche provato, ma l'operazione non dovette riuscire, dato che il dipinto si trova ancora lì. Altri molto più efficaci, come quello di Brambilla Barcillon, l'ultimo effettuato direttamente sul dipinto. Da lì in poi gli interventi che si sono susseguiti non sono stati pittorici, ma ambientali, per permettergli di conservarsi al meglio. Oggi l'aria che si respira nella stanza dove sono esposti, loro malgrado gli apostoli dipinti da Leonardo e depurata dalle impurità nanoscopiche grazie a un impianto all'avanguardia per la filtrazione atmosferica. Grazie alla possibilità di correggersi e migliorarsi continuamente in corso d'opera, Leonardo fu in grado di realizzare un dipinto murale che sovrastava per bellezza e splendore qualsiasi altro affresco, come contraltare, quest'opera è durata meno dell'eternità.
che avrebbe meritato. Il dipinto che vediamo oggi è un lontano parente dell'architettura di tenui veli colorati che Leonardo da Vinci stese più di 500 anni fa sul muro del refettorio, mentre il priore di Santa Maria delle Grazie si lamentava, inconsapevole che sarebbe stato tra i pochi a poter ammirare quell'opera nella sua versione integra e completamente leggibile, così come Leonardo stesso l'aveva pensata e come noi possiamo solo immaginare. Per immaginarla meglio credo che sia necessario saperne di più. E il libro che avete in mano è prezioso proprio per questo. Buona lettura. Il cenacolo di Leonardo, dal dipinto al restauro. Il 29 giugno del 1497 Ludovico Sforza, detto il Moro, duca di Milano, scriveva al segretario marchesino Stampa affinché sollecitasse Leonardo da Vinci a concludere l'ultima cena, principiata nella refettoria di Santa Maria delle Grazie su uno dei lati brevi. Una volta conclusa l'opera, Leonardo doveva spostarsi sulla parete opposta della sala per dipingere i ritratti della Sforza e della consorte Beatrice d'Este con i figli ai margini della crocifissione, affrescata nel 1495 dal milanese Donato Montorfano. Leonardo conclude l'ultima cena entro i primi dell'anno seguente, dal momento che il matematico Luca Pacioli, suo amico, celebra il dipinto nel trattato De Divina Proportione, nella pagina dedicatoria al Moro redatta l'8 febbraio 1498. Il soggetto della grande pittura leonardesca, 660 x 880, uno dei capolavori più celebri dell'arte universale, conosceva una fortunata tradizione dei refettori di conventi e monasteri fiorentini, ben nota al grande artista. Cristo e gli apostoli siedono alla tavola nella sera della Pasqua ebraica e condividono l'ultima cena prima della morte di Cristo sulla croce. La denominazione cenacolo con cui è noto il dipinto fa riferimento all'ambiente al primo piano nella casa dell'antichità dove si consumavano i pasti. Il tema evangelico rimandava all'istituzione dell'Eucaristia, ma si legava anche alla funzione del refettorio, dove la comunità dei domenicani si riuniva alla mensa sedendo alle tavole disposte lungo le pareti, rivolti verso il centro della stanza, come Cristo agli apostoli nel dipinto. I tre stemmi Sforza entro ghirlande con foglie e frutta soprastanti la scena, rinvenuti sotto lo scialbo solo nel 1854. Confermano le notizie offerte dalle fonti. Il committente dell'opera leonardesca fu Ludovico il Moro, che aveva avviato una profonda ristrutturazione di Santa Maria delle Grazie per destinarla a mausoleo familiare. La nuova tribuna della chiesa, edificata sul progetto di Donato Bramante, doveva accogliere i monumenti sepolcrali di Ludovico il Moro e Beatrice d'Este. Entro il programma di trasformazione del complesso domenicano si inserivano dunque anche i dipinti nelle refettorie. Cenacolo 1495-98 circa, particolare degli stemmi sforzeschi. Milano, refettorio di Santa Maria delle Grazie.